Di 50 anni fa usciva l'ultimo disco dei Beatles, Let It Be. La storica band si era sciolta un mese prima. Gianni Maritati. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Mezzo secolo fa, l'8 maggio del 1970, esce Let It Be, il certificato di morte dei Beatles, il canto del cigno del quartetto di Liverpool. Canzoni capolavoro che cercarono di curare il trauma violento di quella notizia sconvolgente. Circa un mese prima, il 10 aprile, Paul McCartney aveva annunciato lo scioglimento della band. Let it be. Eppure i Beatles continuano a vivere, hanno fatto un patto con la musica per diventare immortali. Lead me to your door. Prima di salutarci vi ricordo che potete continuare a seguire le notizie del telegiornale con aggiornamenti di